...senza aver studiato, ho lasciato il mio ambiente senza rimpianti, faccio l'amore senza amore e lo trovo logico, non credere che io sia un moralista, trovo che sia naturale, soltanto non credevo fosse così. Insomma ero pronto a soffrire, ma nessuno me ne ha mai dato motivo. Ma io credo di far tutto in modo autentico, non rinuncio a niente sai, sono dovunque con la stessa intensità, solo non sono certo come dire della mia necessità in un dato posto, mica ne soffro non credere, è una constatazione. Io mi rendo conto che tu sei migliore di me perché in un certo senso modifichi quello che hai intorno, tu sai sempre quello che vuoi fare e sai.